Il maestro tuonoparlante attendeva il rientro del suo allievo, il piccolo Tatanga. Bentornato figliolo. Dimmi un po', qual è l'animale che hai incontrato nella foresta? Cosa hai imparato da lui? L'orso Bruno è un ciuccione Pigre, grande, pigre, grande dormiglione E si schiaccia un pisolino Sotto l'albero, sì, l'albero di Pino L'orso Bruno, do rosone Mangia miele, mangia miele a colazione Per smaltire la mangiata Fa una bella, fa una bella passeggiata Con la pancia ancora piena Si strofina un po' la schiena Poi si gira e fa un saltello Canta, canta Canta, balla e si fa bello L'orso Bruno, l'orso Bruno L'orso Bruno L'orso Bruno